Oggi ai giovani quando si innamorano gli dicono non farlo, l'amore non è una cosa vera, è vero hai sesso, ma non l'amore. Ha sentito questa espressione bruttissima, fare sesso? Fare sesso? Sì, una volta si diceva fare l'amore ed è un'altra cosa, perché nel fare l'amore c'è la promessa di un per sempre e anche quella di un bambino. Che diceva?